Ci siamo messi tutti in gioco, è stata una bellissima esperienza, impegnativa, ma che ha pagato molto, che dà molto e continua a dare molto. Di fronte alle difficoltà le abbiamo viste come delle opportunità. Autonomia, accessibilità, inclusività sono le tre parole chiave del progetto Turismo Sociale Inclusivo nel Veneto, che dalla collaborazione operativa nel villaggio olimpico ora si trasferisce al salotto informativo di Casa Veneto per portare il suo modello in uno dei contesti sportivi più rilevanti a livello mondiale. È un progetto che nasce nel 2017 lungo la costa veneta e poi via via si è sviluppato nelle varie realtà del territorio veneto ed è arrivato appunto qui a Cortina durante il periodo olimpico e paraolimpico. È una tappa importante di questo progetto. Tre gli step dell'iniziativa volti a garantire autonomia lavorativa e abitativa dei ragazzi con disabilità, accessibilità ai luoghi di gara, oltre all'informazione che si articolerà in 5 incontri quotidiani che Antena 3 trasmetterà in diretta dalle 13.30 alle 14.30 dal 9 al 13 marzo. 24 fra ragazze e ragazzi con disabilità sono stati coinvolti nel progetto e la gioia e l'entusiasmo è nei loro volti. Ci sono delle persone che sono venute e non sono mai state lontane da casa, 15 giorni possono essere tanti e ci sono appunto dei momenti anche emotivamente toccanti, però sono stati tutti contenti. Anche le famiglie che abbiamo sempre monitorato a distanza hanno creduto in noi, hanno creduto nelle capacità e nelle abilità dei loro figli e sono rimaste molto soddisfatte, tutte quelle con cui mi sono interfacciata. È stato proprio bello e anche commovente. Un entusiasmo che ha coinvolto la Regione del Veneto grazie a un progetto accolto e inserito nella programmazione del Ministero allo Sport. Un'opportunità per mettere a sistema proprio lo sport con la parte del sociale, perché nello sviluppo del progetto di vita lo sport sarà uno di quegli elementi che vanno ad integrare questo, ma soprattutto i ragazzi hanno stimolato la loro autonomia abitativa, quindi ringrazio davvero l'azienda sanitaria per aver fatto rete e sistema, permettendolo ai ragazzi, permettendo di essere inclusi in una comunità che si deve occupare ognuno nella propria parte per cercare di fare rete e sistema perché la persona si senta davvero inclusa. Ampliare la platea dei beneficiari e consolidare un modello di turismo inclusivo, l'obiettivo del progetto che in un certo senso disegna un futuro nuovo per le famiglie. Avere un'opportunità in più e anche un dopo di noi. Ecco, di sapere che c'è intorno una struttura, una comunità e dei servizi su cui ci si può fidare e affidare.